Mamma vieni, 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 brava amore, bravissima, brava Dorothy, brava Dorothy, brava amore, vieni, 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 bravissima, un passo alla volta, vieni Topolina, stai diventando brava, brava signorina, guarda come va, lei esplora, esplora lei, no amore, storni indietro però non va bene, cos'è che vuoi, cos'è che vuoi amore, cos'è che vuoi piccola, saluta i tuoi fan, saluta i tuoi fan, ciao, ciao, saluta, di ciao fan, ciao amore, ciao fan, Dorothy, guarda che sei, Dorothy, in diretta sei, Dorothy, ciao, ciao amore.